che mi dici del gigante con otto braccio starcader il possente lo chiamava sai che ti dico te lo racconto dopo ah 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 Grazie per la visione! Fuoco in arrivo! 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 Neanche una goccia di sudore! Fuoco in arrivo! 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 Ah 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.